I volti e le storie dei trevigiani e di chi vive la città, immortalati in uno scatto che intende raccontare Treviso e le sue generazioni. Per il sesto anno consecutivo torna Noi siamo Treviso, iniziativa nata nel 2020 in piena emergenza Covid e che è cresciuta edizione dopo edizione, acquisendo un valore sociale e solidale con la raccolta fondi per la Fondazione Città della Speranza che l'anno scorso ha visto una donazione di quasi 4.500 euro. La cosa che a me come fotografo sta piacendo sempre di più è il valore documentale, il fatto che di anno in anno stiamo andando a raccogliere i volti di un'intera generazione di trevigiani. Chiunque potrà essere immortalato in una foto da Giovanni Vecchiato mettendosi in posa nel set che sarà allestito sotto la loggia dei 300 da martedì 24 a domenica 29 giugno. I ritratti saranno poi raccolti in un'esposizione allestita a Caro Began dal 18 luglio al 26 agosto. Continuità e perseveranza sono le caratteristiche dell'iniziativa, ma sono anche il filo conduttore della ricerca. Sostenere la ricerca scientifica non è soltanto sostenere la possibilità o ambire alla possibilità di avere nuove cure, ma anche migliorare le cure che sono presenti, che ci sono già, che consentono ai bambini di avere un'ospedalizzazione, un periodo di ospedalizzazione più breve e consentono soprattutto di avere delle cure non solo più efficaci ma anche che minano meno l'organismo del bambino. Vecchiato è pronto a catturare momenti, emozioni, sguardi e sorrisi, continuando a coltivare un sogno. Le foto che a me piace fare di più sono persone vicine a me come età con i loro genitori, perché so che quelle sono foto che avranno grandissimo valore, perché da lì, per una questione anagrafica, da lì a breve, queste foto saranno l'unico vero ricordo tangibile che loro avranno dei loro genitori. E in attesa di immortalare i volti dei trevigiani sono stati i giornalisti presenti alla conferenza stampa a diventare protagonisti sul set fotografico. Ok, fantastico, fantastico.